Non vuoi un caffè latte? Buono, non lo bevo da tempi che la mia nonna se n'è andata. Ah, mi dispiace. Anche a me, scappata con uno di brindisi. Buono, anche meglio di quello della mia nonna. Scusa, ma io non ti conosco. E anch'io. E neanche tu qua alla festa ieri sera, eh? Ma poi sta festa di chi era? Nuovo nel caffè per caffè latte. Più gusto per il tuo latte. Grazie.